Allora, ve lo conto? Semplicissimo, facciamo 1, 2, 3, 4, volte il fianco destro, 5, 6, 7, faccio sinistra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, marcia sul posto, 1, 2, 3, 4, indico, indico, un passo avanti e un indietro. Giro, giro, giro. Avete capito? Facciamo Sinceramente di Anna-Lisa. Musica! E forse me lo merito, la vuoi la verità, ma quale verità? Ti dico la sincera, è quella più poetica, mi sento scossa, ma quanto male fa, come morire ma non capita. 5, 6, 7, 8, 5, 6, sinistra, avanti, indico, avanti, giro, ancora. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, avanti, indico, giro, braccia. Sinceramente, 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 sinceramente. Apro, giro. Apro, giro,GLivity, 색ного, aggiungo, mosse, piro, fro, brano, ruolo, abbrate, troppo su. Apro, avro, apro, chiudo, chiudo, avanti. Appena Mi riprendo, ti lascio un messaggio, adesso, sinceramente. G, set, set a sinistra E Sto avanti Giro G, set Mani Giro Braccia Sinistra Destra Giro Giro Sinceramente Tua Molto, molto bene!